non c'è un gran comoco ragazzi però qualche bel fungo c'è non ci lamentiamo ecco a vedere bello cavatore seriale basta io non cavo niente tutti sono belli sani a ritrovano malandrati ma qua devo dire che è buono anche bel segnale c'è ancora poi c'è un altro giù che adesso vado a recuperare oggi Robby cala tutti i funghi lui tutti bianco mi piace come il bianco mi piace basta Robby o allora ti diamo anche gli altri due però a posti pari mai sempre bello bianchi questo se lo perde guardate che bello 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 Robby lo chiediamo perché sei da solo perché sei solo parla parla svela due sugli altri non male gli facciamo l'interrogatorio adesso dai prova a domandare dai parla dove sono gli altri sputa il rospo diglielo sputa il rospo vabbè e oggi li cava tutti li cava tutti lui ragazzi li cava tutti lui questo è il fratello di quello che ha parlato ha fatto una stia l'altro è bello sano stai riposando Robby? Robby cosa fai? non guardare no no scopri spippolo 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 si spippolo oggi li cava tutti lui ragazzi spippolo vai c'è anche il fratello non c'è tre senza i quattro c'è un piccolino qua dai un po' mangiato il gambo vabbè l'importante è che la testa sia buona va bene va bene sono veramente stacco ho finito la benzina Robby chissà dove è finito il più bello di oggi è qua questo merita merita veramente baciato dal sole guardate che spettacolo bellissimo è dura la salita con questo io e Robby vi salutiamo e vi diamo appuntamento al prossimo video ciao a tutti ciao a tutti